che ti fa scraffino ti abbraccia ti bacia tavorino che amore che amore questo tavorino che ti fa sei innamorato di te scraffi ti sale di sopra e lui pure vuole ancora abbraccia mi abbraccia mia setta che mi giro che c'è che volete voi ma Walterino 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 e che succede ragazzi che c'è che c'è tutte che chiamate che c'è Tyson bello Tyson brigettino bello Walterino Annie Pan ciao Pan sei bella pure Annie è bella Winnie Ugo Ugo il gattino più buono del mondo una mamma per Ugo ciao Pavarotti Gandhi Gandhi Ughino Dante Yuma Margherita dove vai Margherita Anice Giovanni Anice Bello ci c'è ci c'è ci c'è ci c'è merci c'è ci c'è ciao petunia italy Odettina Dante ma questo tavolo Jack ciao Jack ma da qua pongo all'aria questo Vanno, Marcella, Wawa, Wawa, Rocky, ciao Veronique, Domingo, Alice, Alice, bello, ciao bello, ciao playboy, amore, Isabella, Siria, Oliver, Serge, Eden, Thea, Obama, Nemo, Nemo, ciao Cleopatra, Irna, Sol, ciao, Swan, Spritz, ciao ragazzi, la combriccola del Blas che avete fatto qui, eh, finita la pappa qua, eh, ora la aggiungiamo, cambiamo l'acqua, ciao, delfina, meraviglia, gattina bella, delfina, ciao Cleo, Ariel, ciao, Pepe, tesoro, pepino, che c'è, bella, meraviglia, delfina meravigliosa, ciao Wanderina, Verone, mi posso avvicinare, Danielino, nello scatolo, eh, che sanchezza qui, tutti i lavoratori, Piera, Tyson, fai il bravo tu, amore, che tu liberato, ma questo tavolo, ciao Skinny, Roxette, Veniamino, no Barone, Zani, Beatrice, Monia, White, Enne, Shiny, tesoro, ciao Mega, ciao, e ora puliamo tutto qua, quanta cacchina che avete fatto, ciao, Teresina, non scappare, uè, Lazaro, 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 che c'è, che c'è, che c'è, che c'è, Gandhi, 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 bello, con Dante, Cindy, Lazaro, Lazaro, ciao, amore, ciao, Laziarino, ciao, bello, Laziarino, che hai, amore, eh, Laziarino, cucciolo, Lazaro, il nostro gattino punk, Lazaro, ma che avete, eh, ora vi aggiungo la pappa, ah, io mi stavo cadendo il telefono, Ciao, Grazie.